Per inserire e gestire pagina all'interno del proprio sito, dal menu vai sulla sezione che riporta il nome della pagina corrente. Nella finestra che viene mostrata, clicca sul pulsante posto in alto. Seleziona la voce Nuova pagina. Inserisci il nome della pagina. Seleziona l'eventuale cartella per la creazione di sottopagine se necessario, altrimenti puoi lasciare come predefinita root così da creare la pagina allo stesso livello della home page. Premi su Fatto. Una volta inserita la pagina, il sistema ti reindirizza sulla pagina appena inserita. Per riordinare le pagine, clicca all'interno del menu superiore, sulla sezione che riporta il nome della pagina corrente. Poi vai sull'icona indicata e trascina l'elemento nella posizione desiderata. Per eliminare una pagina, clicca sull'icona del cestino posta accanto alla pagina da rimuovere. Conferma la cancellazione della pagina. La creazione di cartelle permette di raggruppare le pagine del sito secondo le proprie necessità. Il nome della cartella è visualizzato all'interno del menu di navigazione e mostra in un menu a cascata tutte le pagine ad essa correlate. Per inserire una cartella, clicca all'interno del menu superiore sulla sezione che riporta il nome della pagina corrente. Nella finestra che viene mostrata, clicca sul pulsante posto in alto. Seleziona la voce Nuova cartella. Inserisci il nome della cartella. Nel caso in cui desideri proteggere la cartella con un nome utente ed una password, abilita il checkbox indicato. In questo modo solo le persone in possesso delle credenziali potranno accedere al suo contenuto. Adesso clicca su Fatto. In questo modo è stata aggiunta una nuova cartella. Il sistema crea in automatico una pagina di default all'interno della cartella creata, denominata Index. Per modificare il nome della cartella creata, nella finestra che viene mostrata, clicca sull'icona indicata, poi su Modifica le impostazioni della cartella. Ed infine, per cancellare una cartella, dalla schermata precedente vai sull'icona del cestino e conferma l'operazione.